Apri la bocca. Chiudi, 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 chiudi. Apri. Allora, adesso io sto in contatto col pterigoide interno. Mordi le mie dita. Mordi. Lo so che fa male. Mordi, mordi, più forte, più forte. Lascia, morbida. Ok. Sto lavorando contro resistenza, mentre chiedo a lei di mordere le mie dita. Ma adesso mi chiedi di morderti, mo ti faccio male davvero come tu mi stai facendo a me.